Fiori rosa, fiori di pesco, c'eri tu, fiori nuovi, stasera esco, ho un anno di più, stessa strada, stessa porta. Scusa, se son venuta qui questa sera, da sola non riuscivo a dormire perché di notte ho ancora bisogno di te, fammi entrare per favore sola. Credevo di volare, non volo, credevo che l'azzurro dei tuoi occhi per me fosse sempre cielo, non è, fosse sempre cielo, non è. Posso stringerti le mani come sono freddo e tu tremi, no, non sto sbagliando, mi ami, dimmi che è vero. Grazie a tutti.